Oh, cazzo, spaventi. Ma perché spara a me? Volevo dare la parte. Un team è fatto. Un altro team mi sta addosso. Ma l'hai tappo o l'ha fatto finita? Oh, me scappa quello. Ho fatto uno, mi faccio la chug. Manca solo il suo amico, io mi faccio la chug. Ciao, cico. Ci sono, eh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Sì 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 Sì, sì. Grazie. Grazie a tutti. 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 Ok, ok. Sì. Grazie a tutti. Grazie a tutti.